Oggi vediamo il torrente leno a sud della città di Rovereto alla foce del fiume Adige. Bellissimo laghetto, sulla sinistra è il torrente leno alla foce del fiume Adige a sud della città di Rovereto. Acqua limpidissima, sullo sfondo della montagna è il monte Zugna di Rovereto, un fruscello dell'acqua potabile limpidissima che alimenta il laghetto artificiale. A queste immagini siamo alla fine del video, Trentino.